Questa nuova è il minitame, non c'era lì abituato Eосostalo, la nostra mittasa è comprola, non c'era il nostro ma c'era la minha Aposta Questa è per la qufalla So come sempre, ci sono ieri drecki e trechloche in gammelliches gruondi. Pia, ancora una stanza? Ok! Il mio generale, è stato un militare, eh? Die Knochen sono sempre ancora truncato da l'ultima fase. Comecci. Il mio generale, è stato un po' di 5 ore? 6, borgermeister, io mi chiede mi solo, se che Pia ha in il trancho mischato. E' un'altro, con un'altro, c'è un'altro! E' un'altro, c'è un'altro! E' un'altro, c'è un'altro, stai un'altro! Oh, schmue, se Pia dice, allora si prende i soldati! E' un'altro, c'è un'altro! E' un'altro, c'è un'altro, c'è un'altro! E' un'altro, so... So'sie! Keine Bemerdung! Aber genau so wie's gezeged h Besch sembt, machen wir Widerstand! Genau! mycket wir machen Widerstand! Kimpakecho! Er redet rechte! Kimpakecho! Schnauzenerbeter. Generaal, stai31 con il nostro fuoco opine. ... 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 E' mi trattato Krankheite in Giebsucht e quello che aveva sempre, trattato. Gena! Raffi, Krieg! So, tu hai eso, tu sei gegen Wale, Krieg! Oh, stai stai! TNG Andina Maid So una armella Mi chiamo sternfeuvi Sei tranqui da oben Pfff Pfff TNG Andina Maid Pia Bringt i un po' di fassi Sternfeuvi Oggi doggi Wird gemacht Ich glaube, es ist nicht gut Wenn sich die Boys jetzt betrinken Also dann, Männer Die hat's gehabt Auf bei Krieg Vorwärts TNG Andina Maid Uah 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 Jusses Mario Was will er uns mitteilen? Ich glaube, er würde uns sagen, dass die Märzungen kommen Also, General Abba die Waffe, ihr tapferer Recken Sorry, aber wir haben keine Artöffel mehr Zwei Wieso denn? Uah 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 Das ist eine Katastrophe Von internationalen Auswirkungen Wir stehen unbewaffn Mit dem Angriff von Meidiger Uah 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 Uuuuh Uark Uah k Uah Uah Ja Uah U созд FIT with marine dam na ан Bum bum Dance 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 Oooooooo Ooooooooo Oh yeah! Oh yeah!